Senti, ma ti piace il posto dove ti ho portato? Ah, è bello! È vero? È bellissima, elegante! La piscina! La piscina! Però la cosa più bella sei tu! Che carino! Ma l'antipasto ti è piaciuto? È perfetto, buono! È vero? Ma chiediamo il primo, va bene? Va bene! Però, però, io non so come te lo posso chiedere, però te lo voglio chiedere! Dai, non devi essere timido con me, tu puoi chiedere tutto quello che vuoi! Tutto tutto tutto! Tutto tutto! Non devo essere timido, vero? Soprattutto tutto quello, non devi essere timido! No, senti, allora, Jennifer, senti, se ti chiedessi di fare l'amore con me, tu ti rifiuteresti! Veramente, è una cosa che non ho mai fatto! No! Oh, wow! Allora, sei vergine? No, ciocchino! Non ho mai rifiutato! Ah, ah, non hai mai rifiutato! Ecco perché! Allora, lo vuoi fare? Lo vuoi vedere? Ehi, che dici, mangiamo il primo o andiamo prima? No, per me, possiamo passare direttamente al disservo! Andiamo! Andiamo! Ma si può che bello, ma non lo sapevo! Un po' tutti, vedi! Mi piangono, basta che è lì!